Se ti importa che ancora sia estate, eccoti in riva al fiume e l'albero squamarsi delle foglie più deboli, rose o gialli petali di fiori sconosciuti e a futura memoria i sempreverdi immobili. Ma più importa che la gente cammini in allegria, che corra al fiume la città e un gabbiano avventurato si sin qua si sfogli in un lampo di candore. Guidami tu, stella variabile, finché puoi. E il giorno fonde le rive in miele oro, le rifonde in un buio oleoso fino al pululare delle luci. Scocca da quel formicolio un atomo ronzante, a colpo sicuro mi centra dove più punge e brucia. Vienmi vicino, parlami, tenerezza, dico voltandomi a una vita fino a ieri a me prossima, oggi così lontana. scaccia da me questo spino molesto, la memoria, non si sfama mai. E' fatto. Mormorai in risposta nell'ultimo chiaro quell'ombra. Adesso dormi, riposa. mi hai tolto l'aculeo, non il suo fuoco. Sospiro abbandonandomi a lei, in sogno con lei, precipitando già. scaccia da me, scaccia da me, Grazie.